ciao amore bello dolce tu controlli tutto da con me la città è in questo giorno la città è in questo giorno e ci sono i nostri amici in questo giorno in questo giorno il mio nuovo città è stato un pollo cheers with a glass of wine and of course the fireplace as well totally in love with my new vimini picnic brava di tranquilla bravissima c'è la più bella del mondo che cavolo nero no questo bella guardia amore bella guardia si sbocciano perfettamente queste castagne guardate wow che bella assaggiamo chestnut le castagne sapori d'autunna troppo belle ma che belle ma che belle i miei amori buonissima mi vuoi una e adesso è l'ora del set una tazza per me e ora tazza per te buonissima mi vuoi la qui c'è questa è la più grande